in una missione in Mozambico, uccisa una suora veneta, scampati all'agguato 2 sacerdoti della diocesi di Pordenone Concordia Sagittaria, Don Loris e Don Lorenzo. Rincari da 200 euro al mese per pensionati che ne guadagnano 800. L'allarme lanciato dall'OSPI CGIL che si appella al governo. La corsa dei prezzi sta avendo risvolti drammatici. È una storia che ha del clamoroso. In tutta Venezia l'unica libreria a vendere i testi scolastici per tutti gli istituti di ogni ordine e grado è quella presente ai Tolentini. Offriamo un servizio indispensabile, dicono. A Caorle è servita la pizza con tanto di bestemmia scritta con la panna, ma il cliente immortala il fatto con una foto e lo pubblica sul web, licenziato in tronco il pizzaiolo. Completata e in funzione a Mestre la vasca Veritas contro gli allagamenti da nubifragio. Si trova in via Torino, raccoglie fino a 12 milioni e mezzo di litri d'acqua piovana. Il regista Gianni Amelio presenta a Venezia il suo film in concorso Il Signore delle Formiche, in cui riporta l'attenzione su un caso degli anni 60, la vicenda di Aldo Braibanti. A San Nicolò da oggi fino a domenica sono attesi circa 700 attivisti che hanno creato il loro quartier generale in piazzale Ravà per la terza edizione del Venice Climate Camp. Buonasera, ben ritrovati in diretta edizione di Venezia dei nostri telegiornali. Partiamo dall'attentato jihadista che si è consumato in Mozambico, uccisa con un colpo alla testa una suora trevigiana e sono scampati all'agguato 2 sacerdoti della diocesi di Pordenone Concordia. E la povertà che ho visto oggi, qui siamo in mezzo a un popolo lontano, un po' da tutto, no? E in mezzo ai poveri, ma pronto, il Signore nel Vangelo oggi ci dice che saranno loro che ci apriranno le porte per domani, quando andremo al di là. Nell'ultimo messaggio vocale inviato a Don Adriano, parroco di Ramera, Suor Maria De Copi racconta il senso profondo della sua missione, quella che 59 anni fa, giovanissima, l'aveva portata in Africa a servizio delle popolazioni più diseredate, donne e bambini. All'amico prete, la religiosa 83enne, poco meno di una settimana fa, confidava anche alcuni suoi pensieri che oggi assumono un significato preciso. Anch'io ho speranza in quello lassù, che a lui niente è impossibile. Una fede incrollabile quella di Suor Maria, che si è trovata davanti l'orrore poco dopo le 21, quando un comando jihadista ha fatto irruzione a Kipene, distretto di Memba, nel nord del Mozambico, incendiando una scuola elementare, alcune abitazioni e la chiesa cattolica. Qui nella casa di Dio l'83enne è stata colpita da un'arma da fuoco, forse un proiettile alla testa, mentre altri religiosi sono riusciti a darsi alla fuga. Già, i preti sono andati a nascondersi in cucina e non sono stati colpiti, mentre lei era in chiesa e lì è stata raggiunta. Le ragazze convinte sono state mandate a casa ieri sera e ne erano rimaste soltanto 2. I 2 preti sono Don Loris Vignandel di Corva di Azzano X e il portogruarese Don Lorenzo Barro, missionari della diocesi di Pordenone Concordia Sagittaria. Lo stesso Don Loris, in un messaggio nella chat delle missioni, ha riferito in tempo reale che stavano incendiando le case. Se non vi risento ne approfitto per chiedervi scusa delle mie mancanze. Le sue drammatiche parole: ho perdonato chi mi ucciderà, fatelo anche voi. La diocesi ha confermato in queste ore che sono entrambi vivi e che hanno raggiunto la provincia di Nacala. Da settimane in quella zona la tensione era al massimo, sapeva cosa stava andando incontro, spiega un nipote. La preoccupazione di Suor Maria era crescente e non la nascondeva ai suoi cari. Lo stesso centro missionario era stato evacuato poche ore prima dell'attacco terrorista, costato la vita anche a un capo tribù. Originaria di Santa Lucia di Piave, Suor Maria ha vissuto l'infanzia proprio a Ramera, in questa casa oggi abbandonata. Qui è sempre ritornata, ritrovando i familiari in un'abitazione poco distante. A piangerla sono la cognata Ivana e i nipoti Michele e Roberto. A pochi passi c'è un'amica d'infanzia. L'ultimo viaggio in paese poco meno di un anno fa. Come una volta, quando si era giovani, prima che andasse suora, si era amiche. Io abitavo qua e lei abitava là, si era tanto amiche, sempre, con tanta passione, tanta. Merita la medaglia d'oro. Con Don Adriano il rapporto era periodico, a unirli anche il filo della solidarietà. Sono commosso, perché per me era una donna splendida e mi spiace molto di averla persa. In quel messaggio vocale il senso di una vita, ma anche il legame profondo con la sua terra di origine. Un caro saluto, tutto di bene per Ramera, salutami tutta la parrocchia
e un caro saluto, e continuiamo uniti nella preghiera, e voglio ringraziare quelli che ci hanno aiutato e ci aiuteranno, perché veramente qui andiamo avanti con la provvidenza di Dio che non ci manca, che ci aiuta sempre. Lasciamo questa pagina dolorosa, andiamo ai rincari da 200 euro al mese per pensionati che ne guadagnano 800, è l'allarme lanciato dallo SPI-CGIL. Nel 2022 la spesa media di una coppia di ultra 65enni veneti è aumentata di 275 euro al mese, vale a dire più di 3.300 euro in un anno. Per un over 65 che vive solo, l'aggravio è stato invece di 203 euro, 2.437 in un anno. Quelli calcolati dallo SPI-CGIL del Veneto sono dati drammatici se si pensa a quanto corrispondano le pensioni della maggior parte degli anziani che ora affrontano l'arrivo dell'autunno con il timore di nuove stangate. Occorre considerare che nel Veneto più di 360.000 over 65, che sono il 28% del totale dei pensionati, ricevono una pensione lorda inferiore ai 1.000 euro, circa 800 euro netti al mese. L'impatto più consistente dei rincari è naturalmente nelle bollette di luce e gas. Qui, secondo lo SPI-CGIL del Veneto, la coppia anziana sborsa in media 213 euro in più al mese rispetto al 2021, mentre il singolo ha subito un rincaro di circa 168 euro mensili. L'inflazione pesa anche sul carrello della spesa, poco meno di 32 euro al mese per la coppia, 384 in un anno, quasi 19 euro per il single, 228 euro in più nell'arco dei 12 mesi. Le misure fin qui adottate dal governo sono reputate insufficienti. Un'azione di rivalutazione delle pensioni, un allargamento della 14ª a una platea molto più ampia di pensionati, una legge per la non autosufficienza che dia un sostegno alle famiglie che hanno un anziano non autosufficiente in casa. C'è una serie di interventi mirati a sostenere la fascia più povera del nostro paese. È invece in Rio dei Tolentini l'unica libreria di Venezia che vende ancora testi scolastici. Il negozio di vicinato sparisce e anche le librerie che si occupano di libri di scolastica non ci sono più, rimane solo Mare di Carta che quest'anno lo farà ampiamente, più degli altri anni, perché noi riteniamo che benché sia un settore con pochissima marginalità, riteniamo che sia un servizio indispensabile ai cittadini veneziani. Se no, come si fa a mandare a scuola i figli senza libri, specialmente i piccoli delle elementari? Sono giornate frenetiche per Cristina Giussani. Mezza città, quella che ha ragazzi che vanno a scuola, sta convergendo qui, in quella che è rimasta l'unica libreria di Venezia che vende ancora testi scolastici. Per far fronte ad una richiesta che dalle elementari può arrivare fino alle superiori, da un lato il magazzino della libreria si riempie di testi, mentre i genitori coi bambini entrano dalla porta accanto per acquistarli. Un'altra di quelle situazioni in cui uno poi si domanda perché devo venire a vivere a Venezia con i miei bambini se non riesco neanche a avere quel minimo di supporto che serve per mandarli a scuola, che la scuola è obbligo, lo sappiamo, fino a 16 anni la scuola si chiama obbligo e quindi è fondamentale che ci siano i libri, che ci sia la possibilità anche di scegliere e di comprare quello che serve per la scuola senza dover andare eventualmente fuori Venezia o addirittura comprare online, depauperando una volta di più il territorio. Per i librai i margini di guadagno sui testi scolastici sono molto bassi, è vero, e lo sa bene anche Cristina Giussani, che come presidente del sindacato Librai Confesercenti ha posto la questione a livello nazionale. Dopo le elezioni, quando si insedierà il nuovo esecutivo, ripartirà anche il tavolo di lavoro col MIUR, ma nel frattempo resta il fatto che non devono essere i cittadini a patire questa situazione, ancora di più in una città come Venezia che combatte da sola una lotta contro lo spopolamento. Anche quest'anno si è parlato molto del caro libri, noi a livello nazionale abbiamo fatto un po' di sondaggi, abbiamo visto che i libri di testo quest'anno sono aumentati al massimo del 2%, fra l'1 e il 2%, dove l'inflazione media sappiamo che è fra il 6 e l'8%. La dotazione scolastica dei quaderni eccetera un pochino è aumentata, quella sì, ma i libri no, assolutamente. Ora siamo alla politica con i candidati del Partito Democratico che hanno incontrato proprio i cittadini di Venezia.
I candidati del Partito Democratico incontrano gli elettori in un appuntamento promosso dai giovani democratici della città metropolitana di Venezia alla Scoletta dei Calegheri di San Tomà. Tanti i temi all'ordine del giorno, a partire dall'aumento esponenziale delle bollette che rischia di mettere in ginocchio il Paese. Il governo sta intervenendo a sostegno di famiglie e imprese, ha detto Andrea Martella, e il Partito Democratico ha stilato un programma preciso. Raggiungere il tetto del prezzo del gas a livello europeo, per inserirlo anche a livello nazionale, per raddoppiare il credito d'imposta a favore delle imprese e per fare dei contratti di luce sociale, e cioè dimezzandone i costi per le famiglie meno abbienti. Poi l'occupazione, un tema tradizionalmente caro al Partito Democratico. Lotta al precariato, sicurezza sul lavoro, taglio della burocrazia e alleggerimento del fisco. Bisogna che il lavoro sia tutelato, rispettato e abbia dignità, e quindi siano garantiti i diritti dei lavoratori. Quando dico questo, in questa terra io penso anche ai lavoratori autonomi, perché bisogna riconoscere dignità anche a tutti coloro che lavorano in proprio, le partite IVA, i professionisti, i commercianti, gli artigiani, coloro che hanno un lavoro in proprio, un'impresa, perché anche loro lavorano tutti i giorni e contribuiscono alla ricchezza del Paese. Il PD rivendica il sostegno al governo Draghi, fatto cadere in Parlamento da Lega e Forza Italia, e marca le distanze che lo dividono dalla coalizione di centrodestra. Noi siamo con le grandi liberal democrazie, gli altri stanno un po' con Putin e un po' con Orban. Noi siamo dalla parte dei diritti delle persone, gli altri sono dalla parte di qualche discriminazione in più. Noi siamo dalla parte della scienza, dall'altra parte hanno lavorato per negare i cambiamenti climatici dal punto di vista ambientale o dal punto di vista scientifico per strizzare l'occhio ai Novax. Ora Luigi Brugnaro con Coraggio Italia, che invita i giovani il 25 ad andare a votare. È un Luigi Brugnaro tutto tondo, quello che si racconta all'M9, l'aneddoto del papà Ferruccio, operaio sindacalista storico del petrolchimico di Porto Marghera. Mio papà è una persona libera che mi ha dato la libertà, non mi ha dato niente. Il padre gli ha insegnato ad andare oltre i propri limiti, superando paure e inquietudini con coraggio e forza, racconta. Uno dei segreti non è quello di fare una vendita, non è quello di convincere una persona, quello di farsi votare, non è quello di dimostrare che non hai imbrogliato. La questione non è vincere, è essere coerenti dopo che hai vinto. Tra le proposte elettorali di Coraggio Italia, la riforma giudiziaria, dando poteri penali al giudice di pace. Che può dare al massimo 10 giorni di cella, pagato dalla città metropolitana o del comune, dalla collettività. Conferendo maggiore autonomia anche al sindaco. Dobbiamo avere delle deleghe. Io devo rispondere e voglio rispondere, personalmente anche, ma di cose che realmente ho la responsabilità di fare. Ambiente, sì ai termovalorizzatori, ecco perché, spiega. Perché è oggi la tecnologia più ecologica che si può pensare. Non c'è nessuno che vuole sporcare l'ambiente. Fondamentale per essere informati e comunicare la credibilità dell'informazione, dice. Apprezzo sempre poi quelli che fanno le pulci a me, tra l'altro, perché poi alla fine finisco sempre io nella graticola. La sua stima personale a due veneziani del passato e del presente. Massimo Cacciari, oltre ad essere un filosofo, una gran brava persona, Gianni De Michelis, che lo scopro io. Ha messo Venezia, forse stato l'ultimo grande politico che ha fatto fare delle cose a Venezia. Sul futuro della leader di Fratelli d'Italia non ha dubbi, sarà la prossima Presidente del Consiglio, dice. Se i numeri saranno questi, spero che sì, le stanno facendo qualsiasi offesa e stanno cercando in qualche modo di incutere chissà che terrore. Ripeto, io la conosco bene. Il suo appello agli elettori, il 25, andate a votare. E il rischio è quello che io cerco di debellare, l'abbandono. Cioè il ragazzo che non vuole andare a votare, devo convincerlo ad andare a votare, dopo gli dirò anche di votare per me, ma prima dico va a votare. La cronaca, l'uomo che oggi ha rubato un motoscafo taxi all'aeroporto di Venezia venendo fermato dalla polizia locale con le pistole spianate. Una volta giunto in Canal Grande è stato identificato e denunciato per furto. Si tratta di un turista belga che dai primi accertamenti soffrirebbe di problemi mentali. Quando è stato bloccato ha mostrato il ticket sostenendo di avere il biglietto. La municipale ha fatto notare che in periodi di alto allarme terrorismo poteva finire in maniera molto più cruenta per questo soggetto.
Un'imprecazione sulla pizza scritta con la panna e ordinata in un ristorante prestigioso di Caorle. Il cliente fotografa il tutto e lo pubblica su TripAdvisor. Il risultato finale è stato che il locale è finito nella bufera anche del web e il pizzaiolo autore della bestemmia è stato licenziato. A difenderlo il titolare del ristorante, un mio parente stretto, dice che sta vivendo un momento personale difficile. Fatto sta che è andata così. Ora ci fermiamo per un veloce break, torniamo tra poco. Di nuovo in diretta, è stata completata ed è già in funzione la vasca che metterà in salvo Mestre Centro dagli allagamenti. Quanta acqua può contenere questa vasca e quanto tempo può reggere un nubifragio? Diciamo un nubifragio come ne abbiamo visti di recente può essere contenuto per il primo quarto d'ora, che generalmente è nelle medie il momento un po' più intenso della pioggia, poi tende a calare. I litri, detta in litri, che può contenere questa vasca sono circa 12 milioni e mezzo di litri. Completata da Veritas la vasca di prima pioggia di via Torino a Mestre. Si tratta, in parole semplici, di una grande vasca interrata per 13 metri che raccoglie fino a 12 milioni e mezzo di litri d'acqua piovana per evitare che si allaghino strade, garaggi interrati e case. Acqua che una volta raccolta viene successivamente rilasciata quando ha smesso di piovere. Essendo Mestre poi una città che ha reti miste, le prime piogge contengono la maggior parte degli inquinanti, soprattutto dal dilavamento delle strade, e questi vengono contenuti e poi recapitati alla depurazione quando il depuratore li potrà trattare. 8 milioni di euro del patto per lo sviluppo di Venezia è il costo di quest'opera che da un lato salvaguarda l'ambiente e dall'altro la sicurezza idraulica e tutta l'area di Mestre Centro, San Giuliano, Carpenedo, Bissuola e Favaro, cioè il bacino che fa riferimento al depuratore di Campalto, nel quale ricade appunto la vasca di prima pioggia in questione. Soltanto l'inizio di una più estesa progettualità ambientale, annuncia il sindaco Brugnaro. E questo progetto deve riguardare tutta la città, cioè la città metropolitana tutta, dal centro storico dove devono essere fatte, speriamo finalmente le fognature che non ci sono mai state, è un tema che nessuno dice ma bisogna farlo, per poi disinquinare le acque a Marghera. La stessa cosa vale per tutti i canali, i rivi che arrivano in laguna, dobbiamo disinquinare le acque, dobbiamo dire ai cittadini che bisognerà verificare le fosse settiche, verificare gli scarichi sui fossi, sui canali e se ci sono le fognature bisogna allacciarsi alla fognatura. Ora parliamo di difesa dell'ambiente. A San Nicolò da oggi fino a domenica sono attesi circa 700 attivisti. 3 anni fa arrivarono all'alba per occupare il red carpet, quasi di soppiatto. Quest'anno chiedono la stessa visibilità, in modo però più chiaro, aperto e trasparente, anche se non sarà facile ottenere il tappeto rosso proprio sabato sera in concomitanza con la cerimonia di premiazione del Leone d'Oro alla Mostra del Cinema. Intanto però, dopo 2 lunghi anni di stop a causa del Covid, è tornata la terza edizione del Venice Climate Camp. Per 5 giorni in piazzale Ravà, a San Nicolò Riva di Venezia, è stato attrezzato un campeggio. Circa 700 attivisti e attiviste sono attesi da oggi a domenica per discutere sui cambiamenti climatici, attraverso anche 25 workshop e tanti ospiti illustri. Quest'anno torniamo al Lido di Venezia, lo facciamo durante la mostra del cinema, lo facciamo accompagnati in questo viaggio da più o meno 700 tra attivisti e attiviste un po' da tutta Europa e si potrebbe dire in parte un po' da tutto il mondo. È un appuntamento che costruiamo ormai da mesi, è un'occasione di scambio, di conoscenza, con l'idea appunto che tutto questo sapere possa effettivamente servire per trasformarlo nel mondo. In occasione della Biennale Cinema, i promotori, il Comitato No Grandi Navi, Fridays for Future e Rise Climate 4, hanno invitato attivisti da tutta Italia per partecipare sabato alla Marcia per il Clima, in modo da portare sul red carpet la catastrofe climatica e chiedere anche a attori, registi e celebrità di Hollywood provvedimenti radicali urgenti. Il percorso che ci ha portato fino alla terza edizione del Venice Climate Camp è un percorso lungo che ha attraversato tutto quello che abbiamo vissuto in questi anni, da una pandemia globale agli ultimi mesi di siccità, allo scoppio di una guerra alle porte dell'Europa come quella che sta venendo portata avanti in Ucraina. Ora la
la mostra del cinema, il regista Gianni Amelio presenta in concorso a Venezia il suo film Il Signore delle Formiche. Com'è nata l'idea di fare questo film anni e anni di distanza? Perché forse ho trovato urgente parlare anche di oggi, di come vanno oggi certe cose. Oggi viviamo in un mondo che discrimina, anche se in apparenza accoglie, però è una falsa accoglienza. Questo il motivo che ha portato il regista Gianni Amelio a raccontare alla Mostra di Venezia una vicenda degli anni 60. Il drammaturgo e poeta Aldo Baribanti, che fu condannato a 9 anni di reclusione con l'accusa di plagio. Il suo film, Il Signore delle Formiche, è in concorso per il Leone d'Oro. Il processo Baribanti, avevo 23 anni e sono andato in tribunale per 2 udienze. E lì sono uscito sconvolto perché ho sentito le parole che tu hai sentito dire al pubblico ministero nel film, che sono parole oscene. Sul mondo del cinema dice: gli spettatori si sono abituati al divano di casa, a vedere, quando eravamo costretti a stare a casa, noi abbiamo goduto delle serie televisive, abbiamo goduto della televisione, poi abbiamo preso gusto alla televisione, adesso è un po' difficile fare in modo che la gente torni ad amare la sala cinematografica. Tra gli interpreti più riusciti Luigi Locascio. Al Festival di Venezia sono con Il Signore delle Formiche, sono protagonista insieme a tanti attori, in particolare Elio Germano, Sara Serraiocco, Leonardo Maltese. Un saluto affettuoso, gioioso, sorridente ad Antenna 3, a tutti gli spettatori di Antenna 3. Ciao! Sulla Mostra del Cinema noi chiudiamo questa edizione, grazie per averci seguito. Tra poco, come sempre, Treviso, ora le previsioni del tempo per domani. Arrivederci. Bentrovati al meteo. La settimana prosegue con condizioni meteorologiche molto variabili. Un'attiva perturbazione atlantica coinvolge il nostro territorio. Il dettaglio di giovedì 8 settembre. Sul Veneto cielo dapprima nuvoloso o coperto con alcune schiarite. Il fronte instabile si sposta da ovest verso est con rovesci temporaleschi a carattere sparso, localmente molto intensi e con possibili grandinate. Precipitazioni in diradamento in serata. Temperature in calo, minime tra 15 e 21 gradi, massime invece comprese tra i 19 e i 28 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui cielo grigio con temporali e piogge localmente abbondanti, anche forti, in particolare su pianura e costa. Temperature minime sui 18-21 gradi, massime intorno ai 22-25 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, piogge sparse via via più diffuse. Nel corso della serata poi il tempo andrà migliorando. Temperature minime intorno ai 14-17 gradi, massime sui 24 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento.